Ciello Di lei Qua gli possiamo dire i nomi Del video Se non togliamolo Tu sei l'unico di Pacellini che non è alzato ancora le orecchie E' vero Lui se non è un piramondo E' vero? Sai che sta? Violetta? Che violetta? No, è a 30 secondi Che bello Che c'è? Bambolue Che c'è? Cosa c'è? Questi occhioni belli Vieni a far vedere gli occhi Stai facendo la zoom Nooo Questo nasone Che bello che sei Oh amore Che c'è? Guarda Claudia dove va? Guarda Claudia dove va? Ma come sei bello Guarda quella coda, l'hai fatta vedere la coda Si si, sto facendo si Ciao Ciao